Oh, che cazzo è successo? Ho scoperto l'asfalto Si sposta allo scooter, riusciamo a mancavaderlo meglio Non è venuto nessuno ancora Mink, sarà appena successo, Nico Minch, è spaccato male Non si adagano tutti Qui la casa del parcheggio si adagano tutti Ehi, ma siamo sicuri di passare? Eh, passare non si passare Ovviamente non c'è passare C'è, mica è tutto scoppiato l'asfalto Ehi, ma fai passare, se no che non si blocca usi in noi Credo che sei tu, un po' Guarda tu, Stuart Mi amante Non vedo se ci sono buchi Non vedo se ci sono Nasi non vedo se ci sono